Ciao a tutti ragazzi, eccoci di nuovo per un nuovo video. Prima di iniziare vi ricordo di iscrivervi al canale, di lasciare un like o un commento se il video vi è piaciuto e se volete supportare il canale vi lascio il link del mio Patreon qui sotto in descrizione. Benissimo, torniamo a noi. Cari fan della serie TV Friends, questo video sicuramente vi piacerà moltissimo. Oggi infatti vi parlerò del nuovo set Lego 10292 Friends Apartment. Dopo il set Lego Central Perk 21319 rilasciato nel 2019 in occasione del 25° anniversario, i fan dell'iconica serie TV prodotta da Warner Bros. Potranno finalmente ricreare tutte le loro scene preferite. Partiamo dalle informazioni principali. Il set è disponibile esclusivamente per i membri Lego VIP già dal 19 maggio nei Lego Store Online, mentre per tutti gli altri sarà rilasciato il 1 giugno 2021. Friends Apartment è un set 18+, costituito da 2048 pezzi e dal costo di 149,99 €. Giusto per darvi una piccola idea di quanto è grande il set, niente può comunicarlo meglio se non mettendolo a fianco con Central Perk. È praticamente 2 volte più grande. Passiamo subito ai dettagli del box. Come di consueto, essendo un set 18+, la confezione presenta il solito sfondo nero, con il primo piano, i 2 appartamenti e le 7 minifigure comprese di seguito. Mentre il retro della confezione presenta la stessa foto ma da diverse angolazioni, oltre a ulteriori immagini di alcune scene iconiche. In più naturalmente le misure del set, che sono 10 cm di altezza, 63 cm di larghezza e 30 cm di profondità. Per quanto riguarda l'interno della confezione possiamo trovare 17 buste numerate dalla 1 alla 15, una bustina non numerata contenente dei plate di diverse misure, un foglio di adesivi che rappresentano molti dettagli dello sfondo e il libretto di istruzioni che è composto da 292 pagine. Nelle prime pagine troverete alcune immagini delle scene della serie a confronto con quelle che sono le immagini di riproduzione del set, più avanti invece delle foto del designer Lego Henderson Group, che ha anche progettato il 10280 Flower Bouquet della collezione Lego Botanical rilasciata all'inizio di quest'anno, che è intento alla realizzazione del set, e per finire il riassunto delle minifigure presenti che raffigurano i personaggi della serie TV. Vi dico fin da subito che non sono presenti tecniche di costruzione particolarmente interessanti, ma vado matto per tutti quei set pieni zeppi di dettagli come questo. Passiamo ora alla costruzione del set. Iniziamo dall'appartamento di Chandler e Joy, leggermente più piccolo della residenza vicina. Misura 29 cm di larghezza, che corrisponde esattamente al 21319 Central Perk. Ogni appartamento inizia con la costruzione di una sezione iconica della serie completamente rimovibile, in questo caso un bel tappeto marrone chiaro con una trama a scacchi, abbastanza spazioso da incorporare un meccanismo nascosto per le 2 poltrone, rendendole reclinabili. Passiamo poi alla base dell'appartamento su cui porre l'inserto. L'appartamento comprende diversi mobili che verranno costruiti ed aggiunti durante la costruzione, come ad esempio questo bellissimo biliardino, costruito in maniera molto semplice, costituito da microfigure di trofei in 2 colori per la realizzazione dei giocatori. Vediamo anche un classico divano giallo con tavolino in cristallo dove troveremo un quotidiano e una scatola di pizza, ma da notare la rappresentazione del grosso cane di ceramica di nome Pat, che poteva essere visto nello sfondo di molte scene della serie. Le finestre sono accuratamente posizionate dietro il divano, ognuna include adesivi per rappresentare le tende, e dietro il divano dovrebbe apparire un radiatore, ma lo spazio è insufficiente,
quindi questa caratteristica è stata esclusa. Da notare il poster sulla parete che nella serie fa riferimento a New York, mentre qui si riferisce a Billund. Numerosi adesivi decorano questo appartamento, come la bacheca all'ingresso che mostra un riferimento a Emily, la fidanzata di Ross durante le stagioni 4 e 5, insieme alle iniziali AW che appartengono allo scenografo Anderson Ward Grubb. Notiamo anche l'enciclopedia di Joy, di argomenti che iniziano con la V, raffigurata sempre con un tile con adesivo. La cucina è molto ben dettagliata, con il frigorifero e tutto il resto degli elettrodomestici, e la disposizione degli accessori rende bene l'idea di quello che era il consueto disordine dell'appartamento. Vicino al frigorifero è presente anche l'immancabile poster di Manhattan. Anche davanti alla porta del bagno ci sono molti dettagli iconici, come la racchetta da tennis di Chandler e la mazza da hockey di Joy. Al centro delle due camere da letto invece prende vita un bellissimo sistema di intrattenimento, completo di TV ed impianto Wi-Fi. Per finire, in seguito al furto dei loro mobili nella serie TV, Chandler e Joy rimangono con nient'altro che una canoa. Quella stessa canoa è quindi inclusa occupando lo spazio libero accanto al tappeto. All'interno della canoa è prevista anche la gallina, che occupa l'appartamento come animale domestico, e sempre nell'appartamento vediamo anche un simpatico uccellino, che in realtà sarebbe dovuta essere una deliziosa paperella. Dando uno sguardo all'esterno invece notiamo come il tutto risulti molto più semplice e privo di decorazioni, proprio per raffigurare un vero studio televisivo, completo anche di fari per le luci. I due appartamenti sono collegati tra loro da un piccolo corridoio dove troviamo anche una finestra con tenda adesiva con sotto un radiatore. Questa zona include anche i resti di una cheesecake caduta che sono provenienti dalla puntata The One with All the Cheesecake. Passiamo ora all'appartamento di Monica e Rachel. A prima vista possiamo notare dei colori più sgargianti rispetto a quelli visti in precedenza e sicuramente l'area è molto più ricca di dettagli a completamento. Anche qui la fase di montaggio inizia con la costruzione del grande tappeto rimovibile, per poi passare a tutti gli arredi di completamento, come un grosso divano con due bei cuscini rappresentati da tile con grafiche stampate già utilizzate per il set 2160. Troviamo una bellissima poltroncina, una sedia con tavolo principale da caffè ed altri 3 tavolini più piccoli a completare l'arredo. Si passa poi al montaggio della base dell'appartamento e di tutti quelli che sono gli altri arredi che piano piano andremo a vedere. Partiamo dalla cucina, bellissimi colori utilizzati per questa fase della build, e notiamo subito che a differenza della precedente il tutto risulta molto più ordinato e schematizzato, in linea con le ben note manie di ordine di Monica che tutti i fan ormai conoscono molto bene. Il tavolo con le sedie occupa la gran parte dello spazio a disposizione. Troviamo anche la bellissima e simpaticissima casa delle bambole di Febbe, inclusa come oggetto di scena, oltre all'inquietante Gladys, il quadro originale Buffet che però nessuno vuole. La parete principale del soggiorno presenta una bellissima TV dove viene trasmessa una partita di football americano e subito dietro un poster in stile Lego con il famoso motto dell'azienda danese. Per finire, in questo angolo della stanza c'è la famosa finestra che si affaccia sull'appartamento di Monica ed è corredato da alcune tende gialle davvero belle. Subito accanto c'è una porta verde sabbia che non sarebbe altro che uno sgabuzzino disordinato. La grande finestra affaccia su un balconcino molto piccolo e angusto dove troviamo un gattino ed un lungo bastone che fanno riferimento anche qui a 2 celebri episodi della serie. Anche qui il tutto è rifinito da grandi fari dello studio televisivo. A completare il tutto, come non menzionare le 7 minifigure
comprese nel set. Troviamo Chandler Bing con una classica giacca marrone, pantalone color khaki ed una deliziosa cravatta a fantasia. La sua testa presenta anche un'espressione alternativa, con una faccia che ride. Joey Tribbiani, che vediamo indossare uno sopra l'altro tutti i vestiti di Chandler dai colori molto sgargianti ed una sciarpa rossa, anche lui ha un'espressione alternativa sorridente. Ross Geller, che è dotato di pantaloni di pelle nera, protagonisti di un esilarante episodio della sitcom, ed una camicia grigia. La sua espressione alternativa è una faccia perplessa. Proseguiamo con Phoebe, che indossa un cardigan rosa e pantaloni blu. La sua espressione alternativa è una faccia incredula. Monica indossa il suo grembiule giallo ed anche qui vediamo la sua espressione alternativa. Rachel ha un top bianco ed un gonnellino scozzese e la sua espressione alternativa. E per ultima Janice con il suo classico top leopardato e i capelli lunghi e ricci. Janice è ovviamente l'ex ragazza di Chandler ed è meglio conosciuta per la sua voce nasale e per la frase "Oh my God". Riassumendo, il set è veramente ricco di dettagli, le minifigure credo siano il vero tocco di classe di tutta l'opera ed ho trovato davvero fantastici tutti i vari riferimenti alle puntate della serie. Veramente eccezionale. Bene ragazzi, anche per questo video è tutto. Mi raccomando, fatemi sapere nei commenti se lo acquisterete pure voi. Io vi saluto, vi ringrazio, un bacione a tutti e ricordatevi, solo il meglio è abbastanza.